Dopo decenni 200 famiglie di Sottomarina scoprono che le loro case sono diventate abusive per il demanio, ma a causa della crisi di governo si allontana la soluzione del caso. Giro di vite per chi affitta irregolarmente appartamenti ai turisti. Con la nuova legge regionale controlli ancora più incisivi a contrasto di un settore in piena espansione. Venezia è presa di mira troppi attacchi strumentali dai media internazionali. Quest'anno abbiamo visto anche un segno meno per il turismo in città, così ieri sera l'assessore regionale Canera 20 e 10. La Regione conferma la presenza di PFAS negli scarichi dell'impianto di trattamento di acque reflue e rifiuti liquidi di Porto Marghera. Accade in altri impianti di trattamenti di rifiuti liquidi del Veneto. Dopo la soluzione in primo grado, l'architetto Calatrava condannato in appello dalla Corte dei Conti di Venezia a pagare 78.000 euro per danno erariale nella realizzazione del ponte della Costituzione. Antidroga, blitz in manette 1 e terzetto, di nigeriani spacciavano nell'area di Mestre la base in un appartamento di Carpenedo. Dopo il caldo tropicale, le abbondanti piogge, Cavallino Treporti infestato dalle zanzare, il sindaco Roberto Anesto annuncia che chiederà aiuto alla Regione. Buonasera, ben ritrovati dalla redazione di Venezia. Risolvere il problema demanio sulle case di Riva Lusenzo a Chioggia in primo piano. La data era quella dell'11 settembre in Commissione Finanze al Senato, ma ora rischia di bloccarsi per l'ennesima volta a causa del governo in crisi. Intanto per lo Stato continuano ad essere abusivi nonostante gli abitanti paghino le tasse regolarmente. A Chioggia e Riva Lusento c'è chi da anni lotta per vedersi riconosciuti dei diritti fondamentali, quali possono essere quelli della casa. E quando finalmente si era arrivati al giro di boa, ovvero un disegno di legge pronto a tutelarli, ecco che all'improvviso tutto sembra franare per il governo in crisi. Parliamo delle circa 200 famiglie che da anni vivono su suoli demaniali ed oggi l'Agenzia delle Entrate ne chiede conto inviando loro cartelle esattoriali da cifre astronomiche. Quando era tutto pronto e si sarebbe dovuto discutere l'11 settembre prossimo in Commissione Finanze dell'annosa questione, ritornano gli incubi che si debba rifare tutto da capo. Il demanio si sente forte con noi. Perché il demanio non va in spiaggia? A Sottomarina, guardare come funziona il demanio. Hanno un semplice cittadino, io ho una casa, 60 metri quadri. Allora, se loro mi mandano 100.000 euro di pagare, cosa devo fare? Questione complicata quelle delle 200 famiglie di Riva Lusento. Loro non si sentono affatto abusivi, anzi le tasse le hanno sempre pagate come tutti quanti gli altri, ma solo che questa situazione dei suoli di proprietà del demanio sta rischiando di mandarli sull'orlo di una crisi. Le chiedo, che cosa può succedere? Vi possono cacciare da casa? La casa è sua dello Stato, la casa è sua del demanio, perché il fabbricato sul terreno demaniale proprietario dello Stato. Noi come cittadini, come comitato, siamo disponibili a comprare il terreno, ma non anche la casa. Se il terreno costa 5, tu mi metti 10 la casa, ma siamo tutti pensionati qua, pensionati, gente che ha 80 anni. Questa signora che sta qua, 6 anni che vuole vendere questa casa, non la può vendere. Non può venderla. Non può venderla come tutti coloro che vivono al loro interno, perché la legge lo vieta. E il disegno di legge che avrebbe messo fine ad una storia che va avanti da quasi un secolo rischia di restare al palo. Il terreno è del demanio, la casa però è sua. Casa è mia. Però c'è un problema. E non si può vendere. E non posso neanche affittarla. Sì che me la devo mangiare così, non posso neanche dire mi metto a fare dei lavori, delle cose, sistemarmela come voglio io, non posso fare niente. Perché se si svegliano viene fuori un casino, qua viene fuori un casino. Tutto qua, non ho altro da aggiungere, anzi che si svegliano, vengono qua, sistemano tutte le cose come dovrebbe essere fatto. Simonetta Boscolo è una delle residenti di Riva Lusenzo a Chioggia, scoperto dal notaio che non poteva acquistare la casa sul suolo demaniale. È il suo sfogo. Noi, prosegue, non siamo mai stati abusivi, ma così ci sentiamo trattati dallo Stato.
La signora Simonetta Riva Lusenzo ci abita da sempre e come gli altri abitanti si è sentita chiamare dallo Stato abusiva, ma le tasse le ha sempre pagate regolarmente ed ora che ad alcuni residenti l'Agenzia delle Entrate ha inviato cartelle esattoriali da 90.000 euro circa per rimettersi in regola, non ci sta. Anzi, per Simonetta i danni li avrebbe provocati lo Stato con l'autorità del demanio che per anni non ha mai risolto la questione, lunga addirittura un secolo. Questo problema è nato da una mancanza del demanio, che in qualche modo c'era stata una collaborazione tra demanio e, come diceva appunto Marino prima, le persone che vi abitavano. Loro dovevano tenere a norma, dovevano tenere in maniera corretta le rive e il demanio poi avrebbe provveduto a lasciare queste concessioni. Questa lascita non c'è stata. Tra intoppi burocratici e rimpalli di accuse si è vista negare anche la possibilità di acquistare l'immobile. Per legge non è possibile, ma questo nessuno glielo aveva mai comunicato. Lo ha scoperto da sola quando era in procinto di firmare l'atto dal notaio. Se noi volessimo venderla, non si può. Perché? Perché risulta su una parte di terreno demaniale. Noi chiederemmo che il demanio, come hanno fatto per la zona di Brondolo, che cedessero questi terreni al comune, all'amministrazione, e quindi con il comune dopo trovare degli accordi. Giro di vite per chi affitta irregolarmente appartamenti ai turisti. La nuova legge regionale è occasione di controlli ancora più incisivi a contrasto di un settore in piena espansione. L'obiettivo della Regione è avere un elenco specifico con nome del locatore e quant'altro. Per quanto riguarda invece il Comune di Venezia, l'obiettivo su cui abbiamo voluto sensibilizzare l'assessore Canera e la Regione Veneto è anche di capire catastralmente di chi è la proprietà. Regione e Comune uniti in controlli attenti, puntuali e continui agli alloggi in locazione turistica. Il primo vertice tra i rispettivi assessori competenti, Federico Canera e Paola Mar, c'è già stato nel giorno in cui la nuova legge regionale che regola il settore ha implicitamente ricevuto il via libera dal Consiglio dei Ministri. Al centro un settore in pieno boom a Venezia, ma oramai anche a Mestre, così come in molte altre città turistiche. La Regione ha l'obbligo di registrazione Istat e al Comune sono demandati i controlli. Per noi è più facile controllare con i dati catastali, quindi abbiamo chiesto alla Regione chiaramente se era possibile aggiungere questo. La nuova norma regionale introdurrà tra l'altro un codice identificativo grazie al quale sarà possibile contrastare più efficacemente chi non è in regola. Già da tempo il Comune è impegnato in un'attività di controllo che a volte anche grazie alle segnalazioni dei cittadini ha portato alla luce situazioni illegali. Dalla nuova legge regionale se lo affitta via web una pesantissima multa dal punto di vista della pubblicità non corretta, che va dai 6.000 ai 20.000 euro, che non è che se ti beccano una volta prendi la multa una volta, se ti beccano una seconda prendi la stessa multa, quindi voglio dire è molto chiara. E poi dal punto di vista della mancata comunicazione dei dati alla questura, al penale. Ma il dibattito in città è anche sulle case affittate regolarmente ai turisti. Il loro aumento del 20% ha diviso le opinioni. Se per Cafarsetti significa maggiori introiti per il comune dalla tassa di soggiorno, per il gruppo 25 aprile significa anche meno abitazioni disponibili per i veneziani. Innanzitutto noi siamo stati i primi a combattere l'abusivismo, se non erro, quindi forse meno 20% i posti per i veneziani, però diciamo che forse 360 case le stiamo restaurando, case pubbliche sfitte, le abbiamo censite e restaurate e le restituiremo ai veneziani. Venezia presa di mira, troppi attacchi strumentali dai media internazionali e così quest'anno abbiamo visto anche un segno meno per il turismo in città, così ieri sera l'assessore regionale Canerra 20 e 10. Venezia è stata un po' presa di mira, così come altre città internazionali importanti, penso a Barcellona per esempio. Ne va dell'immagine di Venezia perché per esempio noi quest'anno abbiamo cominciato a vedere il segno negativo anche su Venezia. Ecco, allora, ma è frutto anche di questa campagna che non è partita soltanto dalla CNN, ma anche dal New York Times, anche da altri giornali, non solo americani, alcuni anche inglesi, e sa, questo bombardamento continuo poi porta in realtà anche a situazioni che possono diventare anche negative. Quest'anno noi
cominciamo a sentire effettivamente dalle stime che abbiamo fino ad oggi un calo abbastanza importante a Venezia, secondo me anche frutto di questa politica denigratoria a livello internazionale che si ha, secondo me, oltre misura. C'è un problema, secondo me noi italiani ci prendono sempre nel mirino su quando, non so, mi sembra quasi ci sia una sorta di invidia nei nostri confronti, perché lo vedo con i nostri prodotti, col prosecco, con i formaggi, con la nostra situazione e adesso arriva anche con il turismo. Poi dovete pensare che per esempio la Germania ha tutto l'interesse di spostare i flussi turistici che vengono in Italia, per esempio in Croazia e in Grecia, dove le banche o le stesse diciamo grandi tour operator tedeschi hanno acquisito non solo diciamo camping oppure, ma gestiscono veri e propri flussi turistici. Alcuni hanno comprato anche infrastrutture, aeroporti, cioè gestione. Allora non vorrei che dietro a questa campagna denigratoria ci fosse anche la volontà di spostare un po' di flussi turistici, insomma. Una strategia che dice spostiamo i flussi dall'Italia verso altre parti. Ore decisive nello sviluppo della crisi di governo, una crisi che secondo il presidente Luca Zaia sarebbe stata più difficile se fosse stata concessa l'autonomia. Se è vero che il governo non sarebbe caduto sull'autonomia, è altrettanto vero che se oggi avessimo l'autonomia sarebbe stato difficile giustificare la caduta del governo. Sembra quasi un bisticcio di parole, però dopo 660 giorni e più dal referendum e dopo 14 mesi di governo direi che non possiamo accettare, oltre al dibattito che c'è stato, che è stucchevole, accettare da parte del vice premier Di Maio che la soluzione dopo 14 mesi di discussione è fare una commissione di accademici napoletani che valutano la nostra proposta. Nelle ore convulse in cui si decide lo sviluppo di una crisi di governo che potrebbe avere epiloghi diversi, la mancata concessione di autonomia del Veneto da parte dell'esecutivo guidato da Giuseppe Conte rimane una ferita aperta nel contrastato rapporto tra Lega e Movimento 5 Stelle. Non posso accettare, me lo lasci dire, che si dica che l'autonomia non è stata fatta, lo dicono sempre i 5 Stelle, perché Zaia chiedeva troppe materie. E allora io dico, ma perché non l'avete data al Piemonte che ne chiedeva 12 e non 23 come noi, o alla Emilia Romagna che ne chiedeva 15 e non 23 come noi, e come la Lombardia? Però guardi, per tagliare la testa al toro c'è solo un sistema. I 5 Stelle in Consiglio regionale del Veneto hanno votato la nostra proposta di autonomia con le 23 materie. Adesso dicono che sono troppe, per cui non abbiamo avuto l'autonomia. Zaia è per elezioni subito e dice no all'ipotesi che in Parlamento si possa trovare un accordo per quelli che definisce governicchi. Alle polemiche di chi vede in Salvini al governo un pericoloso uomo forte risponde così. Nessuno di questi si preoccupava di quando Renzi aveva il 42% in Veneto e la Lega era il 3%. Adesso si sono capovolte le fasi e quindi la Lega ha il 40%, 38% a livello nazionale, ha quasi la maggioranza se non anche di più a livello regionale, e adesso si preoccupano di chi prende tanti voti. Questa è la democrazia, se no bisogna fare una legge in Italia e dire che nessuno può superare una certa quota di consensi, ma questo vuol dire dedicare l'Italia all'ingovernabilità. Ed ora parliamo del crack ex Popolari. Il fondo di indennizzo delle vittime ha superato anche lo scoglio della Corte dei Conti. Ora si attende l'ultimo passo ufficiale, la pubblicazione in Gazzetta Ufficiale. Fondo indennizzo vittime del crack delle Popolari. La crisi di governo ha fatto tremare moltissimi risparmiatori. La firma il 7 agosto del ministro Tria al terzo decreto attuativo aveva messo al riparo il fondo da ulteriori stop forzati, ma si sa, nel nostro paese gli inghippi burocratici sono sempre dietro l'angolo, in agguato. Nelle scorse ore infatti sembrava essere emerso un ulteriore problema, ovvero il via libera della Corte dei Conti, che peraltro aveva 60 giorni di tempo per esaminare il tutto. Troppo tempo, e con il governo che si sta sgretolando si è temuto il peggio. Di qui la corsa a Roma, ed oggi finalmente associazioni e risparmiatori possono tirare effettivamente un sospiro di sollievo. Abbiamo avuto conferma che il decreto attuativo del Fondo Indennizzo Risparmiatori è arrivato il giorno 9 agosto ed è stato revisionato dai magistrati, quindi è tutto a posto, è stato ritornato al MEF che dovrà pubblicarlo in Gazzetta Ufficiale nel giro di qualche giorno.
Il ministro Tria infatti dopo la firma ha posto l'urgenza costringendo la Corte dei Conti a prendere in esame immediatamente il decreto. Tutto pronto anche alla Commissione che aveva il compito di definire modalità, tempi e regole per la richiesta di indennizzo. Ora non resta che attendere la pubblicazione in Gazzetta Ufficiale, questione di qualche giorno, ma di fatto il fondo ormai sembra avviato a navigare in acque tranquille. La Regione Veneto ha confermato la presenza di PFAS negli scarichi dell'impianto di trattamento di acque reflue e rifiuti liquidi speciali denominato SG31 gestito da Veritas a Marghera. Sostanze inquinanti, spiega la Regione, trovate perché in assenza di una legge nazionale che ponga limiti, nell'aprile dello scorso il Veneto ha fissato un decreto di imporre un monitoraggio sullo scarico di PFAS in questa piattaforma. La stessa cosa accade per gli altri impianti di trattamento di rifiuti liquidi presenti nella regione. L'impianto SG31 di Porto Marghera è una piattaforma ambientale per il trattamento di acque reflue e rifiuti liquidi speciali pericolosi e non, ricondizionamento e deposito rifiuti speciali che scarica verso l'impianto PIF, piano integrato di Fusina, un depuratore che si trova a valle dell'SG31. Un incontro urgente all'assessore alla casa per discutere la riforma dell'edilizia popolare, lo chiedono 4 presidenti di municipalità del Comune di Venezia. Un incontro urgente con l'assessore regionale alla casa per stabilire, oltre alla sospensione dei provvedimenti legati alla riforma dell'edilizia popolare, le modalità di analisi e accertamento e, qualora fosse necessario, una modifica strutturale della legge. Lo chiedono in una lettera congiunta 4 presidenti di municipalità del Comune di Venezia: Giovanni Andrea Martini, presidente della municipalità di Venezia, Murano e Burano; Gianfranco Bettin, presidente della municipalità di Marghera; Gianluca Trabucco, Chirignago e Zellarino e Denny Carella per Lido e Pellestrina. I presidenti chiedono un'approfondita fase di analisi e concertazione caso per caso per evitare che vengano compiute, si legge nella lettera, palesi ingiustizie e incongruenze, con sfratti indiscriminati e insostenibilità economiche per centinaia di famiglie, siano esse inquiline delle case atero comunali. Una fase che secondo i 4 presidenti di municipalità doveva essere precedente alla spedizione delle lettere di sfratto, ma che a causa di quelle che vengono definite l'incapacità della Giunta Brugnaro e della sua scelta di annullare ruolo e attività delle municipalità non è stata fatta. L'architetto catalano Santiago Calatrava è stato condannato dalla Corte dei Conti di Venezia in appello dopo la soluzione in primo grado a pagare 78.000 euro per danno erariale nella realizzazione del ponte della Costituzione. Nella sentenza dei giudici contabili viene ritenuto responsabile di un aggravio di costi legati alla sottostimazione delle dimensioni di alcuni tubi, ma anche dei tempi di usura dei gradini in parte in vetro. Con Calatrava è stato sanzionato per 11.000 euro anche un ingegnere del Comune per dei mancati ribassi sull'asta di una parte dei lavori. Ed ora ci fermiamo un attimo, c'è la pubblicità. Siamo tornati in studio con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. Siamo alla cronaca, operazione antidroga dei carabinieri di Mestre, in manette un terzetto di nigeriani la cui attività di spaccio aveva come epicentro Carpenedro. Da aprile ad oggi i carabinieri hanno arrestato 27 sospetti spacciatori, uno ogni 5 giorni. I carabinieri di Mestre hanno arrestato 3 pregiudicati e sequestrato 50 grammi di eroina gialla, 20 di cocaina e alcuni di marijuana, sgominando la fiorente attività di un terzetto di nigeriani che aveva creato una rete di smercio di stupefacenti nell'area est della città, imperniata attorno ad un appartamento di via Livenza a Carpenedo, un'area di palazzi di edilizia popolare molto difficile da sondare e porre sotto stretta sorveglianza a 2 passi dal parco albanese. Gli arresti sono scattati mentre i sospettati si trovavano in casa immediatamente dopo un incontro con alcuni clienti. La rapidità del blitz non ha dato tempo al trio di fuggire o sbarazzarsi degli involucri con la sostanza già suddivisa in dosi pronte per lo smercio al dettaglio. Dalla perquisizione, oltre alla droga, sono stati sequestrati più di 3.000 euro in contanti e vario materiale per la preparazione e il confezionamento dello stupefacente.
L'operazione si inserisce in un'attività dell'Arma di Venezia e della Compagnia di Mestre in particolare, che ha portato, considerando solamente il periodo da aprile ad oggi, all'arresto di 27 sospetti spacciatori, quasi un arresto ogni 15 giorni, e a 19 denunce, oltre alla segnalazione al prefetto di altrettanti tossicodipendenti. È guerra alle zanzare, lo annuncia il sindaco di Cavallino Treporti, che dopo il caldo tropicale e le abbondanti piogge si è trovato il comune infestato dal fastidiosissimo insetto, tanto che per placare gli animi dei suoi cittadini ha annunciato che chiederà un incontro con il presidente della regione Luca Zaia per risolvere il problema. Guerra alle zanzare nella zona di Cavallino Treporti, un'emergenza dovuta al grande caldo di questi mesi e alle abbondanti piogge che intensificano il proliferare delle zanzare. Una situazione che riguarda anche altri comuni alle prese con i fastidiosissimi insetti, e le proteste non mancano, fino ad arrivare ai municipi dei comuni interessati, che stanno cercando di prendere delle precauzioni potenziando gli interventi di disinfestazione, non solo attraverso gli operatori comunali, ma anche grazie all'aiuto di aziende private specializzate nel settore. Ad esempio, il primo cittadino di Cavallino Treporti, Roberta Nesto, è dovuta intervenire scrivendo un post su Facebook rassicurando i suoi concittadini e ricordando che già dal mese di aprile il comune ha attivato una lotta contro le zanzare. Gli interventi finora sono stati costanti su tutto il territorio di competenza comunale, dalle pastiglie larvicida inserite nelle oltre 5.600 caditoie ai passaggi con i macchinari a spruzzo in orario notturno e nelle prime ore del mattino. Dunque è guerra aperta, nonostante la zanzara continui ad essere in agguato. L'invasione non è solo a Cavallino Treporti, potenziati passaggi di disinfestazione, ma le azioni non possono ricadere sul singolo comune. Le linee guida, spiega il primo cittadino, sono in capo alla regione e per questo a breve chiederò un incontro al presidente Zaia e agli altri sindaci per trovare soluzioni al problema della proliferazione delle zanzare. E da Venezia è davvero tutto, vi lascio come di consueto alle previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito, buona serata. Bentrovati al meteo. Volge al termine l'ondata di calore di questi giorni, arriva l'anticiclone delle Azzorre con un clima decisamente più normale. Vediamo il dettaglio di mercoledì 14 agosto. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento dappertutto, il cielo sarà sereno e sgombro da nubi ovunque. Al pomeriggio tuttavia non si escludono dei veloci acquazzoni sui rilievi che localmente potranno scendere fin verso le pianure. Vediamo anche le temperature, le minime saranno comprese tra 15 e 20 gradi, le massime invece oscilleranno tra i 26 e i 29 gradi, dunque più gradevoli. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, tanto sole ovunque anche sulla nostra regione con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso, qualche addensamento sui rilievi ma generalmente innocuo. Temperature minime tra 17 e 21 gradi, massime oscillanti invece tra i 26 e i 28 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove sarà soleggiato ovunque, tuttavia non si escludono dei rovesci a carattere sparso a partire dal pomeriggio ma in rapida cessazione. Temperature minime tra 15 e 16 gradi, massime tra 30 e 31 gradi circa. Bene, dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento meteo. Arrivederci.